Beh, come va? Come ci si sente quando si arriva ai 50? Dovrei saperlo ma non fa niente, non te lo dico che è meglio. Auguri! Carissimo Talino, tanti cari auguri per i tuoi 50 anni. Hai raggiunto una tappa importante della tua vita e pensando a te mi è affiorata nel cuore una icona evangelica ed è la parabola del lievito a cui Gesù paragona il regno di Dio. E il lievito, dice Gesù, è poca cosa, eppure, messo in tre misure di farina, la muove tutta e rende credevole e gustoso il pane che ne sortirà. Ecco, tu in questi anni hai profuso il dono di muovere, vivacizzare la nostra comunità, così da rendere credevole e gustoso il trascorrere dei momenti della tua presenza nella comunità. E anche questo è un po' il profumo del Vangelo di cui parla Papa Francesco. Mille grazie di cuore per quel quanto hai donato e sai donare alla nostra comunità. E auguri per altri 50 anni di questo tuo prezioso dono. Di nuovo un caro abbraccio augurale. Auguri Danilo! Tanti auguri! Auguri Danilo! Tanti auguri Danilo! Ciao! Italia 1! Auguri Danilo, tantissimi auguri da parte nostra! Ma sei sicura che è il compleanno di Danilo? No, lo sbagliate! Italia 1! Aguri Danilo! Auguri! Ciao Danilo, pensavi di esserti liberato di me, ma purtroppo non ancora. Tu pensavi di essere liberato addirittura quando hai messo di fare l'assessore. E invece io ho continuato a romperti anche dopo. E chissà quante volte avrai detto, ma dove vai a inventarlo queste domande che io ci devo poi ragionare, eccetera, eccetera. Comunque, questa volta è per una nota positiva che siamo qui. E direi, guarda, vado a Dante, vado a Dante. Dante diceva, nel mezzo del cammino di nostra vita, e ovviamente ho aggiornato un po' i dati, no? Ti sei ritrovato, si era ritrovato con una selva oscura. No, per te non è così sicuramente, perché tu ti sei ritrovato in una bella famiglia. E quindi ti facciamo tanti auguri per questo compleanno. Auguri da parte mia, da parte di Maria Rosa. La quale si accoda e dice tanti auguroni. Ecco. E mi tocco a posto. Ecco. Ciao. Ciao Danilo. Ciao auguroni. Ciao Danilo. Ciao. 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 Magari Danilo. Buon compleanno. Auguri. Ciao. Beh, che c'è? Auguri Danilo! Vai, vai. Tanti auguri Danilo! Tanti auguri Danilo! Tanti auguri Danilo! Tanti auguri Danilo! Buon compleanno e tanta felicità per i prossimi 2.526 giorni! Festa grande e festa intensa, tanta gioia, piena e messa, è il tuo giorno, si contento, tutto tuo è il festeggiamento, tutto tuo è il giorno speciale, come fosse un buon Natale. Di quest'oggi tu sei il sole, sei la luce e lo splendore, sei la stella e sei l'amore, sei bellezza e sei colore, sei speranza mai sfiorita, tu sei dono della vita. Sfogliando i tuoi giorni come i tuoi giorni come i petali di un fiore, ne vai scoprendo ogni singolo colore, nel loro mistero troverai la via per superare ogni carestia. Noi auguriamo a te molto bene, tante gioie e bocchie bene. Auguri Danilo! Tanti auguri Danilo! Saluto, saluti ciao! Ciao! Non ci tocca fare! Tanti auguri Danilo! Siamo qui questa sera per festeggiare il compleanno di un nostro caro amico, il grande Danilo! Tanti auguri Danilo! I Firlin Fue dedicano a te questa bella canzone. Tanti auguri! Tanti auguri! Tanti auguri! Tanti auguri! Grazie a tutti. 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 Di anni d'avanti ce ne sono ancora tantissimi. Ciao e tanti auguri. Ciao. Vi saluto, stai bene? Buon compleanno, buon compleanno e tanti auguri da Dino, anche da parte delle madri. Buon compleanno, buon compleanno e tanti auguri da me e da tutta la nostra comunità. Auguri, buon compleanno, buon compleanno, anche tu hai 50, cosa ti posso dire? Auguri!